Stasera c'è una domanda sugli avvenimenti attuali e capisco che, diciamo, siamo tutti coinvolti, perciò è una domanda che riguarda tutti, ma l'idea di, diciamo, ampliare questa visione e perciò includerla in una cosa un po' più grande e come, che ho detto, come comuniare con la forza di vita. Come comuniare con la forza di vita, già che cosa è la vita? La vita è la potenza più straordinaria, l'energia più incredibile, nascosta dietro di ogni cosa che può esistere, di quale dobbiamo dedurre che la vita esiste, è nascosta dietro tutto ciò che esiste e anche dietro la morte. Una domanda fondamentale: da dove viene la vita? Secondo la metafisica, la vita nasce dal niente, della nulla. Perciò dal non manifestato nasce il manifestato, dell'invisibile nasce il visibile. E ne possiamo vedere un esempio in un nucleo e anche un pepino. Voilà. E allora, da un nucleo, da un pepino, che quasi non è niente, quello va a dare nascita a una costruzione che può essere gigante. Alcuni alberi sono gigantissimi. Allora, come spiegare questa relazione dal tutto al niente o al quasi niente o dal niente al tutto? Se il visibile nasce dall'invisibile, significa che il visibile è contenuto insieme nell'invisibile. Tutto si trova in ogni cosa, come l'albero si trova in ogni seme a quale dà nascita e di dove viene. Questo è fantastico perché rimette completamente in discussione il nostro posizionamento riguardando il tempo. E allora, l'albero, per esempio, se contiene, se dà nascita dei semi e che nello stesso tempo viene dai semi, i semi sono nello stesso tempo il passato e il futuro dell'albero e perciò l'albero lui sa vivere nello stesso tempo nel suo passato e nel suo futuro, che per me significa che l'albero è un guardiano del presente e che l'albero ci insegna ad essere nel presente. E perciò l'albero è una meravigliosa rappresentazione della forza di vita. L'albero è un insegnamento gigantissimo per ognuno di noi e per tutta l'umanità. Voilà. Allora, come comunicare con la forza di vita? Possiamo usare la preghiera, la meditazione, che consista a cercare di toccare questo punto di intemporalità che si trova, diciamo, nell'invisibile e al di là dell'invisibile, che si trova nel non manifestato. Ma possiamo anche lavorare nel piano visibile con ciò che ci presenta la garanzia più grande di forza di vita e l'albero ne è un rappresentante straordinario. Ma un altro rappresentante straordinario è l'essere umano, perché un corpo umano, se ci pensiamo bene, include un'accumulazione vertiginosa di forza di vita. Non so se vi rappresentato l'accumulazione impressionante di potenzialità, di forze, di creatività che si trova in noi e che il nostro corpo fisico ci permette di esprimere.
Voilà, e ci ritroviamo con questa domanda straordinaria: come posso, tramite la comunione con le forze di vita dell'universo, permettere al mio corpo di manifestare, di esprimere tutte queste incredibili potenzialità, forza di vita che si trovano in me. E questo, se volete, riguarda le potenzialità di espressione dell'essere umano come individuo, ma anche dell'essere umano come forza collettiva. E chiaramente l'individuo è fortemente implicato nei movimenti del collettivo. Voilà. E la domanda fondamentale è: quando il collettivo si ritrova in una situazione di decomposizione, di disintegrazione, di disordine totale, sono chiaramente coinvolta, ma come posso personalmente mantenere il mio livello più alto di vita per non essere inghiottito da questa pazzia collettiva? Perché la gioia è il motore della forza di vita, ma anche la prova che siamo vivi. Perciò la risposta è semplicissima. Davanti a una situazione collettiva disastrosa, la risposta, l'unica risposta, la risposta più potente e importante che possiamo porre a questa situazione collettiva è la gioia. Sembra un grande paradosso, ma è una realtà. Capite? A questo punto, come avere la gioia in una situazione di decomposizione così potente, con delle fonti di guerra dappertutto, su quale che con una base completamente irrazionale che le mass media, i dirigenti sono incapaci di spiegare o non lo vogliono fare, e che fa che emozionalmente la maggior parte della gente sta in un caos interiore che provoca la tristezza e la depressione, che giustamente il controllo della gioia. Potrei perciò parlare della situazione sociopolitica, di ciò che succede attualmente, dare delle spiegazioni che chiaramente di quale abbiamo bisogno, ma che andranno unicamente a alimentare il piano mentale e che alla fine non ci permetteranno di superare vibratoriamente, cellularmente il peso di questa situazione. È la ragione per quale proponerò un altro tipo di spiegazione o di percezione. Perciò vi proponerò l'immagine della bilancia. Perciò con questa immagine della bilancia abbiamo questi due piatti, e su un piatto che riguarda il mondo visibile, apparente, abbiamo un fardello terribile con un mare di gente che soffre, con un potere di distruzione terrificante e con un'assurdità talmente assoluta che uno si chiede se questo è l'intelligenza di un essere umano. L'intelligenza non ha, è una parola che non ha nessun senso. Voilà. Allora, a questo piatto della bilancia corrisponde un altro piatto della bilancia che, diciamo, contiene
le cause invisibili di tutto questo, le forze nascoste che agiscono dietro, ma che sempre hanno per scopo di equilibrare. E perciò, grazie a queste situazioni assurde che si trovano nel piano visibile, si aprono delle possibilità straordinarie per l'umanità perché l'invisibile deve mettere su questi piatti della bilancia un contropeso per impedire la distruzione globale. E l'invisibile lo fa. Voilà. E dico che se non esistessi queste forze dell'invisibile, il pianeta sarebbe già distrutto, ma molta gente non crede a queste forze dell'invisibile e diranno, sta dicendo qualsiasi cosa. Sì, e sono liberi di non credere che esiste un mondo invisibile, ma nello stesso tempo la vite nasce dall'invisibile, la donna porta il bambino nella sua pancia, il seme cresce sottoterra nell'invisibile, perciò perché non esisterebbe un invisibile al di là del visibile? Voilà. Perciò perché questo mondo visibile in quale siamo non sarebbe anche lui concepito in una pancia gigante che è totalmente invisibile, all'interno di quale agiscono delle forze che ci superano totalmente. Quale sarebbe il senso di queste forze che agisce, che compensano l'energia distruttiva del primo piatto nel secondo? Dalla morte, dalla decomposizione, nasce sempre più vite e nasce sempre più trasformazione. Perciò è un'invitazione straordinaria a trasformarsi e anche a trasformare attraverso la nostra trasformazione queste forze di distruzione. Voilà. E se volete, l'unica cosa che possiamo avere davanti a tutte queste tragedie, questa gente che soffre tante, è la compassione, e la compassione non si occupa dell'origine razziale, sociale, politica, religiosa di chiunque. La compassione vede unicamente la sofferenza ingiusta e terrificante di esseri che sono come noi e che in un certo modo soffrono al nostro posto. Possiamo avere unicamente questa compassione verso questi esseri che pagano al nostro posto il prezzo di tutte le colpe e di tutte le assurdità dell'umanità. Voilà. E la compassione consiste a superare la tristezza verso la sofferenza di questi esseri, perché se prendiamo il peso della loro sofferenza sulle nostre spalle, crolliamo con loro. Voilà. La compassione è puro amore, perché l'amore non può procurare sofferenza, perché l'amore è pura vita. Perciò se l'amore non dà nascita alla gioia, non è questo amore non è legato alla vita, perché è l'amore che dà la nascita alla vita. E perciò dobbiamo essere completamente attenti a sempre collegare la compassione con l'amore e l'amore alla gioia. Questo è il lavoro che ci è completamente suggerito nella situazione attuale. Prima mantenere il nostro livello di gioia attraverso l'amore verso quelli che soffrono in ogni tipo di circostanza. Voilà. E
la qualità a mettere nel secondo piatto della bilancia sempre è il ringraziamento. E perché il ringraziamento? Perché siamo vivi. E allora, e perché la vita è dappertutto. Perciò si tratta di essere nella permanenza del ringraziamento della vita, anche se queste situazioni sembrano di non, sembrano che la vita non è onnipotente. La forza di morte amplifica le possibilità di intensificare la forza di vita in noi grazie a queste circostanze. Perché riconoscete che è molto più difficile di mantenere la gioia, il riconoscimento e il ringraziamento quando tutto va male che quando tutto sta bene. E questo è il lavoro alchimico di trasformazione. Sembra disperata e disastrosa, più ne usciamo, più cresciamo attraverso la gioia, il riconoscimento e la riconoscenza. Voilà. È una chiave fantastica di trasformazione alchimica. Questa è la comunione con la vita. Quando tutto va bene, nessuno pensa a chiamare la riconoscenza e il ringraziamento. Voilà. E perciò il mondo invisibile autorizza questo tipo di situazione per permetterci di fare questo lavoro di riconoscimento e di ringraziamento, visto che quando tutto va bene non lo facciamo, almeno qua siamo veramente obbligati a farlo per non crollare con tutti gli altri. E vedete la straordinaria saggezza di tutto ciò che succede. Bisogna che la gente si sveglia, ma non solo intellettualmente, anche emozionalmente, anche cellularmente. E questo è veramente l'insegnamento straordinario della situazione attuale. Voilà, perciò capite, è totalmente straordinario, abbiamo bisogno imperativamente di lavorare sulla gioia, sul riconoscimento, sul ringraziamento è la chiave dell'epoca che stiamo attraversando. Voilà, perciò buon lavoro a tutti e vi prego di fare dei commentari, diffondere, condividere questo lavoro, mettere un mi piace perché aiuta alla diffusione, è veramente importante in questo momento di aiutare la diffusione. Grazie tanto a tutti. Ta-da-da-da, buon lavoro e la gioia, la gioia, la gioia, malgrado tutto e grazie a tutto.